In position, set, partito... In position, set... In position, set, partito, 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 partito... In position, set, partito, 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 partito... Partito, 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 part Sì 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 Grazie Sì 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 Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni! Vai Gianni, vai Gianni! Vai Gianni!